sono andato a dare l'acqua a platero nella notte serena tutta di nuvole vaghe e stelle si sente lassù dal silenzio del cortile un incessante passare di chiari frusci sono le anatre vanno dall'entroterra fuggendo dalla tempesta marina di tanto in tanto come se noi salissimo o scendessimo si ascoltano i rumori più lievi delle ali dei becchi come quando per la campagna si sente chiara la parola di uno che va lontano ore e ore i frusci continuarono passando in un fungire interminabile platero di tanto in tanto cessava di bere e alzava la testa come me come le donne di mille alle stelle con una blanda nostalgia infinita la bambina piccola era la gioia di platero appena vedeva che gli veniva incontro tra i lillà col suo bianco vestitino e il cappellino di foglia di riso chiamandolo platero platerino l'asinuccio voleva spezzar la corda e saltava come un bambino ragliando come un pazzo lei con la sua cieca fiducia passava due volte sotto la sua pancia gli dava piccoli calci e gli lasciava il nardo candido della sua mano in quella boccaccia rosa circondata da dentoni gialli oppure gli prendeva le orecchie che lui le avvicinava e lo chiamava con tutte le variazioni possibili del suo nome platero platerino platerone platerete nei lunghi giorni in cui la piccola nel suo bianco lettino navigò giù verso la morte nessuno si ricordò di platero lei nel delirio triste lo chiamava platerillo dalla casa buia si sentiva a volte il lontano dolente richiamo all'amico o estate di malinconia quanto onore ti riservò iddio la sera del tuo funerale settembre come ora declinava nel loro e nel rosa dal cimitero come risuonava la campana nell'aprirsi del tramonto via della gloria tornai lungo i muriccioli solitario e arido entrai in casa dal retro e fuggendo le persone me ne andai nella stalla a meditare con platero inizio dell'autunno è per me platero un cane legato che abbaia limpido e a lungo nella solitudine di un recinto un patio o un giardino che nel pomeriggio cominciano a diventare freddi e tristi ovunque io sia platero ho sempre sentito in questi giorni che stanno diventando sempre più gialli quel cane legato che abbaia al sole del tramonto il suo abbaiare mi porta come niente altro alle leggea solo gli istanti in cui la vita va tutto nell'oro che si allontana come il cuore di un avaro nell'ultima oncia del suo tesoro che è rovinato e l'oro difficilmente resiste raccolto nell'anima avidamente e messo ovunque come i bambini prendono il sole come con un po di specchio e lo portano alle pareti in ombra unendo in una le immagini della farfalla e della foglia secca i passeri i merli salgono di ramo in ramo nell'arancio o nella caccia sempre più in alto con il sole il sole diventa rosa malva la bellezza rende eterno il momento fugace e senza battito come se fosse morto per sempre e ancora vivo e il cane abbaia forte e ardente sentendola forse morire la bellezza salgono di ramo in ramo in ramo in ramo in rosa